Andrea Ophio, io ti pantezzo nel nome del Padre, del Figlio e del Suo Spirito Santo. Dona, io ti pantezzo nel nome del Padre, del Figlio e del Suo Spirito Santo. Dona, io ti pantezzo nel nome del Padre, del Figlio e del Suo Spirito Santo. Federico, io ti pantezzo nel nome del Padre, del Figlio e del Suo Spirito Santo. Paola, io ti pantezzo nel nome del Padre, del Figlio e del Suo Spirito Santo. Giuseppe, io ti pantezzo nel nome del Padre, del Figlio e del Suo Spirito Santo. Giuseppe, io ti pantezzo nel nome del Padre, del Figlio e del Suo Spirito Santo. Sara, io ti pantezzo nel nome del Padre, del Figlio e del Suo Spirito Santo. Maria, vittoria, io ti pantezzo nel nome del Padre, del Figlio e del Suo Spirito Santo. Vittoria, vittoria, io ti pantezzo nel nome del Padre, del Figlio e del Suo Spirito Santo. Maria, vittoria, io ti pantezzo nel nome del Padre, del Figlio e del Suo Spirito Santo. Maria, vittoria, io ti pantezzo nel nome del Padre, del Figlio e del Suo Spirito Santo. Maria, vittoria, io ti pantezzo nel nome del Padre, del Figlio e del Suo Spirito Santo. Maria, vittoria, io ti pantezzo nel nome del Padre, del Figlio e del Suo Spirito Santo. Maria, vittoria, io ti pantezzo nel nome del Padre, del Figlio e del Suo Spirito Santo. Maria, vittoria, io ti pantezzo nel Padre, che ti pantezzo nel tuo Padre, del Figlio e del Suo Spirito Santo. che vive e regna dei secoli dei secoli. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.